due voci. Per cui Valentina è la voce della Cumani che parla in prima persona e io invece sono una voce come del coro che commenta quello che sta accadendo alla donna amata che ha perso l'amato. Ecco, ci sono come incipit tre versi che sono di Pablo Neruda che danno un po' la spiegazione di che cosa ha sentito lei in quel momento. A che cosa servono i versi se non per quella notte, quando un pugnale a mano ci scopre per quel giorno dove il colpito cuore dell'uomo si dispone a morire. Il maestro è morto. Così a me quella voce, dalla membrana nera all'orecchio inclinato, coltello affilato che tutto in me recide. Quelle parole mi murarono il petto in cemento. E non più pensieri annientati nel cervello, ma immagini. Così fai il lampo, apri uno squarcio. E lo vede. Più che lui vede fulmineo il gesto che lo cancella, lo spinge via con malgarbo dalla tavola, dove siede con gli amici. Tavola senza tovaglia, tavola di cena povera. Vede il braccio e non l'uomo, o meglio parte del braccio, dal gomito al polso, che striscia aderendo pesante al legno, come a spazzare via gli avanzi del pasto consumato. E lei inchiodato il petto in cemento. Nulla, il nulla ormai, nulla più da portare al riparo, non un cuore da difendere, mai più un braccio da gettare al collo. E così mai più ti cingerò con le mie braccia. Mai più riceverò sul petto il mio, una gioia, una corsa che vi si rifugia. Chi mi chiama? Nessuno mi chiama. Quale sete chiederà più a me il bicchiere d'acqua a ristorarsi? Era un mare e non fu che una pietra. Era un canto e non fu che silenzio e dimenticanza. Ella si udì parlare, ma non riconobbe la sua voce, né le parole della sua voce. E si udì rispondere, ma la domanda tornò a lei in una forma diversa, che non conosceva. Era l'estate, e dopo l'estate l'autunno, ci sarebbe stato l'inverno, asciupare. E tutti gli anni a venire senza più lui dentro la vita. Non avrebbe ascoltato mai più il fremere della primavera, aprirsi in ferita distesa l'estate, marea che si ritrae nell'autunno, lento per il sonno invernale. Cambiò corso il sangue, una luna di ferro oscurò una grazia che era presente, e non fu che fumo e ombre. Vuote sono le strade dove un tempo tu camminavi, silenzio, e là dove un tempo tu parlavi. Ma ancora oggi, dopo cento e più lune, tu sei come persona appena partita, e le parole sulle tue labbra lenti ruscelli. Sì. Ho perduto la chiave che apriva i lucchetti alle tue stanze, ove non è più che vento e vuoto. Mi rubarono le parole e mi invase un mare aspro, irrequieto, incessante, come volesse dirmi di lui, ma io non comprendevo il suo linguaggio. Solo la raggiunse l'emozione che le dà sempre il mare. Cifra indecifrabile.
sigla segreta. La mia anima stregata da te, per sempre, è diventata una cosa tutta di lacrime. Eppure un canto che ti renda giustizia e tutto il grande che ti fu rubato, tagliato in due da un precipizio. E qui, rimasta sola, con lui dietro le spalle, nella sua bocca sapore di muschio e rancore, nelle sue unghie il desiderio assurdo di graffiare il cielo.